Frate, guarda che sta arrivando. Oh raga, lo sapete che è incinta, oddio. Auguri ai figli maschi, ah? Oh guarda che il figlio è tuo. Oh, che ti fai? Ci basterai anche il figlio in gioco. Questo mica questi qui, penso a questo beat, a questo mica quando ero lì, penso ai miei jeans, alle bici, no?